Al di là Siamo nati bloccati in una stanza, osservando un tetto monocromato, ma ora che siamo lontani, come scambieremo i nostri sguardi? Ci ho già pensato io, impiantando un pezzo del mio cuore nel tuo, parassitando ogni tua essenza, così come tu hai fatto con me. Abbiamo scalato impervie montagne, affrontando i mostri peggiori del passato e del presente, lanciando una moneta al futuro tra i banchi di scuola. Ah, se potessi scrivere un abbraccio e se domani mi svegliassi con te, se non fossi con la mia solitudine, se potessi servare un tuo sorriso, se potessi accarezzarti il viso. Sarà forse una ripetizione, ma non cambia la mia posizione. Sfiorarti è già l'immenso per me e tu ne sei il centro nevralgico. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.